The Silent Heart Decay Under The Crown Taking the weight of which has yet to be found Ci sono i doppi punti per le armi Voglio cercare di maxagli oggi il Gorgon Postazione localizzata Postazione conquistata Dai mister burrito Postazione persa Non è un cazzo bello fare sta mappa con il Gorgon Non è proprio bello fare sta mappa col Gorgon 25 punti di assist Cazzo fare Ale Tanto non mi interessa delle morti perchè Sto sapendo che si è col Gorgon Qua ovviamente funziona chi spara più veloce Allora la gente deve cagare il cazzo col locus qua To Eh allora Mamma mia sei proprio forte eh Postazione contesa Postazione contesa Postazione contesa Ma dai ma basta Postazione localizzata Quella batteria Postazione conquistata Che schifo Questa non è l'arma per questa mappa Difatti faccio che cambiarla va La postazione è nostra Allora direi che Questo gioca tutto il tempo col cecchino Ma dio porco muovo La postazione è nostra Postazione localizzata La postazione è nostra È il storm alleato Basta ma la smetti di camperare lì dio cane Quattro dieci morti Beh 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 Talon alleato in arrivo Postazione contesa Allora Allora vorrei sapere questo come ha fatto a sapere che ero lì Battery demolita Postazione contesa Eh vabbè Proviamo a cambiare classe di nuovo I nemici hanno conquistato la postazione Ovviamente Ovviamente guardate c'è qualcuno di qua Oh strano non c'è nessuno La postazione è nostra La postazione è nostra La postazione è nostra La postazione è nostra Perchè? Ma stiamo perdendo malamente oh La postazione è nostra La postazione è passata La postazione è stato Attenzione Puoi avere un nemico in arrivo La postazione è stata La postazione è stata La postazione è stata si vabbè finito che di cagare il cazzo alla macerv dio cane che fu quanto scantipatico ma muori malamente la postazione è nostra in arrivo postazione persa centro confermato in arrivo postazione conquistata postazione localizzata la postazione è nostra è il storm alleato in arrivo scendi che palle vabbè ma cosa ci sta allegnando malamente eh vabbè postazione contesa postazione localizzata postazione conquistata UAV in arrivo postazione conquistata serap eliminata postazione persa UAV ostile individuato sto coglione stiamo vincendo stiamo vincendo ma le sto prendendo malamente sto la macerv di merda e non è morto postazione contesa sei bagatissimo sei bagatissimo salone alleato nell'area operativa postazione persa postazione conquistata postazione contesa postazione localizzata i nemici hanno conquistato la postazione tra poco finirà tutto la postazione è nostra prova uabi alleato in arrivo part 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 successione conferma part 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 Mamma mia mamma che partita di merda Che schifo di partita Che schifo Guardateci un'altra zona da martellare Vabbè Codo 14 a 20 che schifo Un colpo, un morto Non se ne accorgono neppure Un colpo, un morto Un colpo, un morto Un colpo, un morto Un colpo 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 Un colpo